22. In that smell, still I have. Questo andamento shuffle, cadenzato, molto ben definito, caratterizza la parte finale del brano I Don't Get You. Perché parto dalla fine, non dall'inizio? Perché fu proprio così che Matteo Pizzoli lo propose a me e all'allora bassista Fabio Dotti come uno dei nuovi pezzi da sviluppare. Poi ci siamo detti, cavolo, ma tutti i pezzi che abbiamo sono shuffle, perché non proviamo a inventarci qualcosa di nuovo? E quindi abbiamo pensato un po' alle ritmiche più serrate, più quadrate di J.J. Cale. Da lì ci siamo ispirati, da lì Matteo Pizzoli si è ispirato, anche sotto mio suggerimento. E così è nato poi tutta la prima parte del pezzo, di cui non vi dico niente, ma vi invito ad ascoltarla. In mezzo al disco ci sono due brani, I Don't Get You e Lost and Found Love, credo siano due brani molto intimi per Matteo e te li ha scritti. Mi trovavo in montagna a luglio e c'era una nebbia e un brutto tempo che rendeva impossibile poter uscire e ammirare la natura, e allora mi sono immaginato di essere bloccato in questa foschia che rende tutto un po' più deprimente e impedisce di raggiungere la propria donna. Matteo inizia con un solo e richiama molto chiaro il muri Don't Get You, strizza un po' l'occhio a qualcosa di anche cantautorale, non solo blues.